Matteo Lambertini è membro del direttivo nazionale AIOM ed è professore associato all'Università di Oncologia Medica all'Università di Genova. Grande spazio, Matteo, a questo 27° congresso AIOM viene dato al carcinoma mammario evidentemente, e quali sono le novità anche uscite ad ESMO nel setting avanzato triplo negativo. Sì, il setting avanzato triplo negativo è forse l'unmet need più grande che abbiamo oggi nella pratica clinica, oggi o meglio fino a pochi mesi fa nella pratica clinica, perché è una malattia che ha ancora una prognosi in fassa, con una sopravvivenza mediana che va poco oltre l'anno dalla diagnosi di malattia metastatica. Abbiamo negli ultimi anni fatto qualche passo avanti con l'ingresso dell'immunoterapia per la quota di pazienti con malattia PDL1 positiva e con i PARP inibitori nei pazienti con mutazioni BRCA, e poi con gli ADC che hanno dimostrato attività dalla seconda linea in avanti. Le principali novità dell'ASCO e anche di ESMO 2025 sono che gli ADC, quindi questi nuovi anticorpi farmaco coniugati, hanno dimostrato un'efficacia molto importante quando spostati in prima linea di trattamento. Ad ASCO 2025 abbiamo visto i dati dello studio con sacituzzo angovitecan combinato con pembrolizumab nella quota di pazienti con malattia PDL1 positiva, e questo potrebbe presto diventare la nostra nuova prima linea di trattamento, con una PFS che arriva quasi a un anno in un setting di malattia così aggressivo. E ad ESMO 2025 abbiamo avuto i dati da 2 studi randomizzati che hanno valutato ADC in prima linea, in particolare sacituzzo angovitecan in uno studio, datopotamab deruxtecan nell'altro studio, come prima linea di trattamento in pazienti ineleggibili a immunoterapia, quindi sostanzialmente PDL1 negativi. Il messaggio che deriva da questi studi è che l'ADC in prima linea performa molto meglio che nelle linee avanzate, concetto che in realtà con le terapie target, terapia bersaglio molecolare, conoscevamo già da altri studi, ed è finalmente bello vedere anche nella malattia triplo negativa la possibilità di fare qualche passo avanti in una malattia che appunto ha una prognosi così infausta.